the beautiful girl that you want to be. You can see me every day dancing on TV. I am everybody's dream and everybody's cream. I'm so happy to be like the girls on TV. Chi si prostituisce? È solo un attore che recita stancamente un copione pieno di parole sconce e mugoli improbabili. Se poi il cliente commette l'errore di pagare in anticipo... Che fa? Ricomincia? No, è che dovendo parlare dell'aspetto pratico... Ma dovendo de che? Vuole venirci a letto lei con questo? Io sono solo la voce fuori campo. Ecco, è questo il problema, che da fuori campo certi aromi non arrivano. Venga, provi. Prova a sentirmi. Avrei finito. Ecco. È stato fantastico. Siete stati fantastici. Queste ali, le vedi? Le ali dell'angelo. Hanno fatto innamorare a uno una volta. E là io ho problemi. Quando il cliente si innamora. All'inizio è buono che c'ha il cliente fisso, guadagni sicuro ed è disposto a darti la qualunque cifra pur di stare con te. Però poi è un problema. Questo comincia a chiedere, e mo chi viene? E prima che è venuto? E quanti appuntamenti c'ha? E questo comincia a diventare un marito, non un cliente. Ma Walter non è una sorpresa, invece tu. Invece lui deve restituirti il libro. Purtroppo. Massimo è molto geloso dei suoi libri. Questa volta ha fatto proprio un'eccezione. Ma tu vuoi tenerlo ancora? Poi passa a riprenderlo uno di questi giorni. Vedi, caro Massimo, il problema è che ho talmente poco tempo che non riesco mai ad arricchire la mia cultura. Oh, beh, la cultura non è tutto. Oh no, averlo saputo prima. Sei molto simpatico. È l'apparenza, credimi. Quando è che comincio? A un certo punto lo so che avrai meno soldi in Zala Borzette, però devi cominciare a dire, sono troppo impegnata. E quello già, Madonna, send me. Però... insisto, sono troppo impegnata. C'ho troppi clienti. Coltello nella piaga. Vai da un altro. Molto simpatico il tuo amico. È vero. Oltre che piuttosto carino. Te l'avevo detto. E anche piuttosto intelligente. Sicuramente. Ha uno sguardo così dolce che comunica qualcosa di magico. Nient'altro. Champagne! Oh, che sorpresa! Walter mi ha detto che ti piaceva e mi sono permesso, anche se non me ne intendo. E credo che il commesso m'abbia ingannato. Sbagliano il numero, fanno lì. No. Ma chi è che non beve? Io non bevo. Perché? Non posso, perché ho fatto un voto. Un voto? Sì, una storia triste. Non me la sento di dirla. Ma a me puoi raccontarla? No, è qualcosa che mi fa male, viene da dentro, un dolore dentro. Dai! Mi fa molto male, non riesco a dirla in giro. Dai, raccontala! Sapevo che non eri tipo da insistere. Ancora pensi alle favole di Pretty Woman, queste qua? Che so fare, so chiacchiere. L'innamoramento è un'altra cosa. Lascia stare dal mestiere. Allora, è successo tutto tanto tempo fa, quando litigo col mio fidanzato, animatamente. E quella stessa sera lui ha un incidente. Lui entra in coma e io prego tanto e giuro che se esce dal coma non berrò più alcolici. Ah, è uscito dal coma? Sì, è morto. Non è così. Quel facile innamorato che ci piace l'infatuazione. Poi sembra la casa torna. Non pensa a te, un momento. L'agitazione, un fringuel. Non ti devi lasciare andare, se no decade il mestiere. E tu hai smesso di bere? In confidenza, Massimo mio, non avevo nemmeno cominciato. Ma magari l'avrei fatto. Però non sei stato esaudito. Capito, Massimo, la colpa è stata mia. Sono stato io a chiedere che uscisse dal coma, ma senza specificare come. Il Padre Eterno ha già così tante richieste che se le compiliamo pure sbagliate, poi non possiamo lamentarci. Un altro po' di spumantino? No, devo scappare, la famiglia mi attende. Ma come, Massimo? Non hai nemmeno assaggiato un pasticcino. È il compleanno di mia figlia. La famiglia, prima di tutto. Prima di tutto. Il cuore non deve essere interessato. Un cuore non deve sapere ciò che dice la bocca. Capito? Guagnè i piedi per terra. Sin da che. Sa quando soffrite di polpa.
Antona, è stato un piacere. Tutto mio. Ciao. Ciao. Ciao, embrioni. Ciao, Gioletto. Che po' un palembrand. Gli è duro fatto, te lo dico per esperienza, figlia mia. Perché per quel, sei in puttana resti. Hai capito? Look at the things around you. Mai più. Things behind.